Musica 113 Siamo alla polizia E' arrivata la polizia Perfetto E' arrivata la polizia Perfetto E' arrivata la polizia E' arrivata la polizia Perfetto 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 è venuto il suo coglione a prendersi grosso lui è il grosso, capito? lui è il grosso di Viterbo ha capito? questa qua, questa con la canottiera lui è il grosso, vieni! è vieno! è vieno! è vieno!